dèi amano essere onorati dagli uomini. Per mia volontà, un amore tremendo le infiammò il cuore. E che questa è l'ultima luce che vede. Bellissima tra tutte le vergini. Bellissima! E il vasto cielo, tu abiti la reggia del Padre. È il terzo giorno che digiuna e non contamina il corpo col frutto di Demetra. Cambidea facilmente, nulla ti dà gioia. Andrò nei boschi, tra i pini dove i cani da caccia inseguono i cervi screziati per gli dèi. Oppure il tuo male può essere riferito ad un uomo all'Onachille, perché noi lo esporremo ai medici. Vattene per gli dèi, lascia la mia mano! Ma che cos'è quella cosa che chiamano amore? Ma per i carboni umani tu sei già fortunato, bimba! Io non avrei mai osato parlare in favore del tuo piacere. Hai mercanteggiato con me il letto sacro di mio padre. Ma come puoi pensare che io sia così indegno? Perché il mio dolore supera il confine invalicabile dell'esistenza. Figlio! Taci! Figlio! Si è impiccato! Una presenza in attesa del nostro re! Qualcuno può dirmi davvero che cosa è accaduto qui? O Poseidone lo ucciderà, onorando la mia preghiera, oppure andrà in esilio, condurrà una vita infame! Guardatelo, è mio figlio, vero? Eppure ha disonorato il mio letto. Giuro che non ho mai toccato il tuo letto! Se io sono colpevole, possa io morire, senza onore, senza ricordo! No! Pleno! Tu non morirai! Non è sotti le azioni mortali, resto senza risposta. I cavalli drizzarono la testa e le orecchie. Ci sconvolse una paura. Si abbatté sulla costa nel punto in cui stava la quadriga. Maledizione crudele! Scagliatami contro dal padre! Che era nobile. È Artemide, figlia di Latona, che ti parla. Tu sapevi di avere diritto a 3 maledizioni presso tuo padre? Ebbene, di queste, una l'hai scagliata contro tuo figlio. Ti odiava per la tua castità. Ora capisco. Io ti assolvo dalle tue colpe. Figlio mio, come sei nobile agli occhi di tuo padre. Resisti, ti prego, resisti. La mia resistenza è finita. Ti prego, resisti.